Ah, che bella l'estate! Una nuotata nel ruscello, il barbecue... Un monoelica della Prima Guerra Mondiale! Io sono il barone Yosemite Fonsem e vengo a reclamare la qui presente terra! Non puoi avere la qui presente terra! Questa è casa mia! Non più, coniglio! E se non ti togli subito di torno, giuro che ti mando a quel paese! Sai, ora che ci penso non sono mai stato a quel paese per caso è vicinata a Haiti? No! È vicino all'incrocio tra tirando poltigli e ti distruggo! A me non è mai piaciuta quella zona, credo che me ne resterò qui! Allora inizia a dire le tue preghiere, coniglio! Veramente preferisco cantarle le mie preghiere! Il mio fardello io presto poserò, yeah! Al fiume poserò, yeah! Al fiume poserò, yeah! E quella bomba nel cerri spedirò, yeah! Nel cerri spedirò, yeah! Nel cerri spedirò, yeah! Il barone Yosemite von Sam ha vinto la sua guerra! Come al solito! E questa stupida guerra finirà! Dov'è finito quel testardo di un coniglio? Assistente di volo potrebbe versarmi un altro po' di caffè! Come faccio? Sto pilotando l'aereo! Ma io ho un biglietto di business class! Ok, d'accordo! Passeggeri, non piscatola! Grazie, ora mi da un cuscino? E una coperta? Noccioline? Salvitina calda? Mascherina per dormire? Mascherina per dormire? Oh, è fatta così! Tieni, provala! Ehi, è rilassante! C'è il rischio che mi addormenti! Direi che è ora di gonfiare la vela! Così dicono i paracadutisti quando si lanciano! Geronimo! Oh, per favore, mamma, fammi dormire un altro po'! Oh, ok, hai vinto, ora mi alzo! Geronimo! Oh, sono fuori pericolo! Oh, mascherina per dormire! Geronimo! Io chiederei alla compagnia un rimborso! Vieni subito qui, caniglia!